Senta, noi metti dalla costituzione sui denti. Uuuuh! Mi sorpreso che c'è spettacoli. Ehm... Ti metto tutta la cammatura. No, guardate, no, tu non dimenticare. C'è la ciliteria. Io ti sono minato la ciliteria. No, dai, vedi. No, la cammatura, no. Come no? Beh, interesso sicuramente. E' a posto. E' a posto. E' sali cazzo. Mi saliti sui piedi. Però ecco le cospensioni.